Mary Jane ASMR Ciao, benvenuto in questo nuovo video ASMR un video soldato soldato priviti ASMR se ormai da tempo ormai da tempo non provi più tingoli a te ci penserò devi soltanto rimanere rilassato e non pensare a nulla lascia andare lascia andare tutto quello che è successo durante la giornata e concentrati soltanto sul tuo rilassamento pensa che è un momento tutto per te questo ti accarezzerò l'anima ti accarezzerò il viso ti farò stare bene anche se solo per un momento che ti lurk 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 che lei sono che Close your eyes Te accorcero la mente Te accorcero la mente E potrai stare l'aglio Fino a dormire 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 Prova a rilassarti Prova a rilassarti Se ti va a chiudir gli occhi mi raccomando è importante per rilassarti meglio Scratching delicato sul micròbulo Immaginalo come se fosse Sulla tua testa Sui tuoi capelli In fondo relax Alle tue orecchie Attraverso la terapia del suono Riuscirai a stare meglio A sentirti Più in pace Più rilassato Meno tesso Con lo scratching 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 Delicato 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 Mentre ti ancarezzo il piso Mentre ti ancarezzo anche il piso Uno Due Tre Quattro Cinco Sei Sette Otto Nove Dieci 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 ma sublime per le tue orecchie la terapia del suono prima di dormire per dormire orecchie la terapia del suono orecchie la terapia del cuore la terapia del suono per dormire con un closet e punto per dormire c'è il sul Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Molto molto delicato questo suono Provo sentire e brighi ed il suono del silenzio il suono del silenzio il suono del silenzio il suono del silenzio lo siento del silenzio il suono del silenzio Uno, due, tre, due, uno, one and out, Buona notte